Allora ragazzi, parto col dire che sono veramente stanco, sono stanco morto, sono tornato ieri sera. Coloro che mi seguono su Instagram sapranno che in sti giorni sono stato a Milano per varie cose. Voi sicuramente siete qua incuriositi dal titolo, che non è un titolo clickbait, assolutamente no. Allora, partiamo dal principio. Diciamo che dopo l'uscita di Bounty, diciamo, ho avuto un momento un po' travagliato, e lo sarò ancora probabilmente, non lo so, dipende da questi soggetti qua. Io ripeto, come dissi già nel primo video dove parlai di questa questione, che vi lascerò magari qua sotto in descrizione, perché così completate un attimo il quadro della situazione per quelli nuovi che non sanno cosa è successo. Dato che non ho voglia di rispiegare tutto un'altra volta, andatevi a vedere il video. Non mi ricordo più che cazzo stavo dicendo. Dopo l'uscita del video di Bounty mi sono ritrovato, se non sbaglio la sera stessa, altre minacce da parte della R su Instagram. Giustamente io non è che sto lì a prendere ogni volta che devo sempre prenderle, non sto zitto, non mi faccio mettere i piedi in testa, e dunque gli avevo risposto, ma poi non ho ricevuto più alcuna risposta, anzi loro avevano eliminato tutti quanti le storie, perché probabilmente saranno stati cazziati da qualcuno che li controlla, che li gestisce, perché comunque loro sono degli artisti e non possono fare ste stronzate. Infatti mi sorprende che ogni volta se ne esca fuori una nuova, cioè proprio mi sorprende che loro facciano ste stronzate, che se la prendano con uno youtuber come me che ho soltanto 70.000 iscritti, quando magari loro, ora non parlo degli altri, ma dico la Young fa molte più views di me, fa molte più visite eccetera. Comunque cerco di concludere in fretta. La canzone Vietata ai deboli, per chi magari conosce la storia, ci sono un sacco di riferimenti alla mia persona, ciò che è successo, e ci sono un sacco di minacce da parte di la Young rivolte a me. Nascondetevi dietro YouTube, se vi prendo a casa siete morti. Se per sbaglio scopro l'indirizzo, i miei negri sono sotto i portici. Una sfida uno contro uno, niente armi, solo testa a testa. Niente armi, ti spacco la testa. Piangi sangue, noi facciamo festa. Voi guardate Striscia la notizia, striscia sangue color liquirizia. Quando prendi pugni con la faccia gonfia, fidati dopo il tuo ego si sgonfia. Dimmelo in faccia, ti sarà difficile, dentro i tuoi occhi regna la vergogna. Localizzazione presa, frate scendi siamo sotto. Voi mangiate pasta al pesto, ci commentate dal cesso. Se lo penso, io lo dico, se ti vedo non sorrido, perché io non sono tuo amico. Elimina il tuo conto YouTube, non scherzare con me che dentro casa. Nasconditi dietro YouTube, non farmelo fare. Ora uno dice, dato che non mi ha citato, non ha detto niente, uno dice sì, ma come fai ad essere sicuro che sia rivolta a te? Tranquillo, ne sono sicuro. Io, anzi noi sappiamo che è così. Dopo tutta sta pagliacciata mi mancava soltanto la Young che mi minacciasse, e l'ha fatto nella canzone, che tra l'altro è una canzone abbastanza carina, cioè ora a me non fa impazzire, però comunque bisogna ammettere che non è malaccio, piena di grinta come canzone. E infatti, come hanno detto gli Arcade Boys, quando il culo rode qualcuno si fa sentire. E niente, quindi in sostanza io sono stato dissato dalla Young, io, uno youtuber semplicissimo che ha solo 70.000 iscritti, contro uno che è già affermato nella scena rap italiana, che ha collaborato con Fabri Fibra, che ha collaborato con Gue Pequeno, che ha collaborato con Izzy, Tedua, un artista che ho apprezzato e stimato per un bel po' di tempo, di cui cantavo le canzoni. Cioè mi ritrovo dentro il rap game così a caso, cioè io sono diventato un rapper, punto di domanda, non lo so. Sta sfuggendo veramente di mano sta situazione, e io in primis non so cosa fare. All'inizio volevo fare una canzone, volevo fare una risposta al dissing. Ovviamente io non sono un rapper, quindi non impiegherò le stesse tempistiche che ha impiegato la Young per fare la canzone, che quanto cazzo ci ha messo? Ci avrà messo 2-3 giorni più o meno, giù di lì. Magari se non se la stava già preparando prima che sapeva dell'uscita, non lo so. Comunque se riuscirò eccetera farò una canzone, ditemi un po' voi cosa ne pensate. Qua ragazzi facciamo la storia del rap italiano, youtuber versus rapper. Cioè youtuber
capito? Vabbè. Che comunque la cosa a me sta prendendo più del dissing di Fibra e Vacca. Vabbè, ovvio perché ci sono dentro, però comunque. Te da una stronzata, se non sapete di quale stronzata stia parlando, andate a vedere il video precedente. Da una stronzata sono nate minacce, un sacco di minacce, ragazzi, mi sono preso un sacco di minacce in direct e cose brutte. Però vabbè, loro devono atteggiarsi, devono far vedere che spaccano tutto, spaccano qua, ammazzano qui, ammazzano là. Quindi io me ne sto, per ora me ne sto. Se continuerà male questa faccenda qua, la legge può prendere tranquillamente in causa. Io non sono qua né a piangermi addosso né a dir niente, sono qua giusto per chiarire la situazione, per dirvi sì, cazzo, lo so, perché mi state scrivendo in tantissimi dopo sta stronzata, e comunque volevo fare un attimo chiarezza. Io invito la Young a fare un testa a testa, come ha detto lui nella sua canzone, a fare un testa a testa, magari senza essere circondati dai propri amichetti della gang, perché così siamo buoni tutti quanti. E un testa a testa dove parliamo e chiariamo un attimo questa situazione, che comunque, detto sinceramente, voi siete nel torto marcio. Avete capito? Io non ho mai minacciato nessuno, non ho la pretesa di minacciare nessuno e non è ciò che intendo fare. Voi siete nel torto marcio, io ho semplicemente espresso la mia opinione. Tu dici di essere un uomo libero, dici di essere un uomo dalla mentalità aperta, e poi appena ti arriva una critica inizi a insultare e a minacciare. E parlo per me, ma parlo anche per i ragazzini che hai minacciato su Instagram per i meme, cioè per un meme ti ritrovi dissanguato. Per un meme ti ritrovi dissanguato, questo hai detto nella canzone. Per un meme ti ritrovi dissanguato. Dimmi te se per un meme uno può ritrovarsi dissanguato. I meme fanno ridere, i meme sono battute ironiche sulla tua persona. Quando uno è un personaggio pubblico e riceve dei meme, è normale, è normale. Anzi, vuol dire che sei veramente qualcuno, la gente apprezza quello che fai e anzi ti fa soltanto pubblicità. E tu non dovresti prendertela così tanto con dei ragazzini che magari avranno dai 12 ai 16 anni più o meno. E niente ragazzi, questo è quanto. Comunque smettetela di dirmi che mi atteggio da rapper, perché non è vero, non mi sto atteggiando da rapper soltanto perché ho fatto una canzone, una diss track, che poi comunque non è una canzone, è una diss track, perché comunque sono 2 minuti di video. E niente ragazzi, basta, concludo qua perché sto divagando, sto parlando anche troppo. E ditemi un po' voi che ne pensate di sta stronzata. Ripeto, io non mi sento dalla parte del torto, sono loro che hanno iniziato a rompermi il cazzo, sono loro che hanno iniziato a mandarmi frecciatine, sono loro che hanno iniziato a insultarmi, sono loro che hanno iniziato a minacciarmi. Hanno cominciato tutto loro. E non dico ciò perché sono un ragazzino di merda che non sa prendersi le colpe, no, le mie colpe me le so prendere, io gli ho risposto, ma gli ho risposto a tono, gli ho risposto a modo. E non capisco perché loro ce l'abbiano tanto con me, dato che io alla fine con loro non ho mai parlato di loro sul mio canale prima di questa faccenda. Non ho proprio mai parlato di loro, non gli ho mai cagato il cazzo. Anzi, per me non sarebbero nemmeno esistiti. Cioè, ok, sì, ogni tanto wow, arrivo nel club, cioè, ogni tanto quello, ma basta, nient'altro, niente più di pubblico. E niente ragazzi, ditemi un po' voi cosa ne pensate. Noi ci rivediamo con un prossimo video, vedrò un po' di combinare qualcosa. Ciao ragazzi.